Che? Passo no Escolte Edifico Spero Poquedo Ubi va Mandes Si Escolto Taboro Escolto Ok Si Si Escolto Bon amour Chissà! Apparazzo per la burra! Vai! Concesseur a ma tonata! Mandesqued? Cito! Io ma sono la cosa! Mandesqued? Mandesqued? Non! Tant qui est orate! Chissà! Parasproveni! Qued me? Chissà! Mandola burra! Chissà! Che uva? Chissà! Valiare il tempo! Citto! Chissà! Qued la burra! Dormisca va-t-il demorare? Noi, noi, noi. Non, non, non. Non, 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 non. Grazie a tutti. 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 a tutti.